Giornata intensa ieri quella per l'amministrazione comunale di Agrigento, capeggiata dal sindaco Firetto. Nella mattinata l'incontro con i sindacati e il mondo del lavoro per discutere anche sui finanziamenti che arriveranno in città e sulle prospettive future. Nella serata una giunta municipale per definire la programmazione in merito all'avvio in città della raccolta differenziata che al momento interessa solo il quartiere di Fontanella e da poco le attività commerciali. Sindaco, ecco, avete finito da poco fa la giunta, avete preso delle decisioni importanti, in particolare sulla differenziata che riparte. Ma il punto è, non potevamo attendere la mega gara della SRR per fare partire la differenziata e allora nell'ambito di questo contratto ponte si sta facendo in modo che la differenziata possa partire da subito e partirà da subito, da settembre con tutte le attività commerciali. Comunicheremo la settimana prossima il calendario quartiere per quartiere con cui si parte e alla fine con il 1° gennaio del 2018 gli agrigentini non vedranno più cassonetti in giro per la città. Stamattina anche un importante incontro con i vertici del sindacato agrigentino, sono arrivate note di plauso per questa sua apertura verso il mondo del lavoro. No, mi è piaciuto sentire parole di apprezzamento dall'Associazione degli imprenditori agrigentina, mi è piaciuto anche le comunicazioni che hanno reso al tavolo le organizzazioni sindacali, cioè diciamocelo pure, sta passando una sorta di treno, in 2 anni riuscire a catturare l'entità di risorse finanziarie esterne che abbiamo catturato è figlio di tante cose, anche di un pizzico di fortuna che ci vuole pure, però è un tempo buono perché quelli di cui al patto per la Sicilia, finanziati qua con la firma, ce lo ricordiamo, di Renzi, se si eccettuano i 37 milioni di cui al versante idrogeologico della cattedrale che ha fatto oggetto in queste ore di nostra ulteriore sollecitazione alla Regione, per il resto le decretazioni ci sono state tutte e quindi ciò che si è firmato a settembre poi ha avuto un seguito. Agenda urbana. La notizia è che Agrigento è la testa di ponte, in questo momento una sorta di specimen per tutte le altre province individuate dalla regione siciliana e sono 17 milioni di euro. Il progetto Girgenti che fu annunziato alcuni mesi fa, 15 milioni e 800 mila euro, e quando arrivano i soldi, 2 settimane fa è arrivata la spendibilità da parte della Presidenza del Consiglio. Entro il mese di ottobre saremo chiamati a firmare la convenzione per il progetto di Villa Seta. Quindi credo che di carne a fuoco se ne sia messa. Cos'è stato l'impegno? L'impegno nei confronti dei sindacati e degli imprenditori, di tutte le associazioni di categoria, di fare dei tavoli che siano di monitoraggio sugli investimenti e siano anche dei tavoli preventivi, da effettuare il primo entro ogni 15 febbraio di ogni anno, il secondo entro il 30 giugno e l'ultimo entro il 30 novembre di ciascun anno.